Buona Pasqua a Pasqualino, buona Pasqua a Nicolino, buona Pasqua anche a Tonino, buona Pasqua pure a te, buona Pasqua agli avvocati, buona Pasqua ai ragionieri, buona Pasqua anche agli usceri. Chi è? L'esattore del fisco! Ah! Beh, buona Pasqua pure a te, buone feste ai granatieri, buone feste ai bersaglieri, buone feste anche ai ponchieri. Chi è? L'ocaporale della giornata! Ah! Beh, buona Pasqua pure a te, vieni poi che il mondo in fondo fa la pace, tutto il mondo fai, capricci, fai, faticci, ma alla fine devi dirlo. Buona Pasqua a mia sorella, buona Pasqua a mio fratello, buona Pasqua ai miei cugini. Chi è? Qua suocera! Ufa! Beh, buona Pasqua pure a te, buona Pasqua agli autisti, buona Pasqua anche ai vestisti, buona Pasqua ai lambrettisti. Chi è? Il vigile urbano! Ah! Beh, buona Pasqua pure a te, vieni poi che il mondo in fondo fa la pace, tutto il mondo fai, capricci, fai, faticci, ma alla fine devi dirlo. Buona Pasqua a casa mia, buona Pasqua a papà mio, buona Pasqua a mamma mia. Chi è? Il padrone di casa! Ah! Beh, buona Pasqua pure a te. Buona Pasqua al Polo Nord, buona Pasqua al Polo Sud, buona Pasqua all'Occidente. Buona Pasqua al Polo Sud, buona Pasqua all'Occidente.